L'abbiamo preso! Bell colpo! Abbiamo un cingolo danneggiato! Abbiamo riparato il cingolo! Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! Centrato! Trattato nemico danneggiato! L'abbiamo preso! È rimbalzato! L'abbiamo preso! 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 Cingolo colpito! Peccato! Peccato! L'abbiamo preso! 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 Bel colpo! L'abbiamo preso! Abbiamo riparato il cingolo! Possiamo andare! Centrato! Preso! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.